Ancora un buongiorno a tutti voi, bentrovati all'appuntamento con gli approfondimenti di A Voi la Linea. Apriamo con la pagina dedicata alla pandemia dove per quanto riguarda il Friuli Venezia Giulia la popolazione in età scolastica risulta essere quella percentualmente più colpita dal virus in questo momento. I contagiati più giovani stanno generalmente bene ma diventano un potente veicolo di trasmissione del virus. Se ne è parlato questa mattina in ospedale a Udine in occasione della visita del vicepresidente della Regione Riccardi al Dipartimento di Medicina di Laboratorio dell'ospedale di Udine, dove ogni giorno si processano 5.000 tamponi, sequenziando tutti i casi di positività. Gli esperti invitano le famiglie a vaccinare i bambini, mettendo in guardia rispetto a quelle che possono essere le conseguenze del Covid a lungo termine. Si sta parlando in questi giorni anche di una stretta sulla scuola, di un prolungamento delle vacanze di Natale passato così. Lei come la vede questa ipotesi? Intanto quando parliamo di scuole secondo me sbagliamo, noi dobbiamo parlare di popolazione scolastica. Allora, o noi teniamo i nostri ragazzi chiusi in casa, perché se vanno a scuola, ma se non vanno a scuola e vanno in giro lo stesso, è chiaro che il problema della circolazione dell'infezione resta tale. È evidente che la scuola in luogo chiuso determina ovviamente la catena di trasmissione, quindi l'elemento del tracciamento e l'inevitabile disagio e qualche protesta, ma stiamo vivendo un'emergenza sanitaria. Io sono per gli spazi di normalità più alti possibili, fermo restando che questi hanno un costo, quindi poi non dobbiamo lamentarci se ci tocca di fare qualche giorno di quarantena perché abbiamo avuto a che fare con un contatto stretto. Sappiamo che viviamo in una condizione dove c'è un virus e con questo bisogna avere la pazienza e la responsabilità di governare le conseguenze che non sono di totale normalità. Abbiamo cominciato a fare le vaccinazioni anche per i bambini, vediamo che le adesioni sono naturalmente, non è che c'è la corsa a questo, però io mi auguro che questa, come è stata in tutta l'esperienza vaccinale, poi anche le vaccinazioni per i bambini crescano, anche perché al di là della sintomatologia che colpisce in maniera molto lieve i bambini, è chiaro che oggi noi confermiamo da settimane come la fascia dei ragazzi sia quella con la maggiore incidenza di contagio e di conseguenza con la capacità di trasmissione. Si è fatta una riflessione oggi sulla popolazione scolastica, sui bambini che abbiamo visto si infettano in una percentuale molto elevata senza grandi conseguenze sul fronte della salute, così ci è parso di capire, diventano però veicolo importantissimo di trasmissione del virus, in particolare nei confronti delle persone più fragili e di quelle non vaccinate. Ecco, cosa può dirci a tal proposito? Ma questo è vero, è per questo che bisogna vaccinare anche i bambini e i ragazzi. Che cosa si sente di dire alle famiglie e ai genitori? Ma che i dati sono rassicuranti rispetto all'infezione. Ho visto da poco un paziente che ha avuto la polio nel 1955 a 5 anni e ha la sindrome post-polio nel 2005. Quindi non è bene avere i virus, guardi. Anche a distanza di tempo si possono pagare le conseguenze? Certo, purtroppo sì, è così. Ci tengo a sottolineare un aspetto. Qui il tema, oltre alla protezione della popolazione fragile, c'è un tema di contenimento della diffusione della malattia in genere, quindi una necessità di estendere la vaccinazione della popolazione fragile al resto della popolazione. E c'è un tema importante che noi non possiamo trascurare in questo momento, che è la preoccupazione per le conseguenze a medio-lungo termine di una malattia virale. Ci sono molte malattie virali che danno conseguenze importanti a medio-lungo termine. Il morbillo dà l'encefalite postmorbillosa, l'influenza può dare conseguenze sia al sistema nervoso centrale che ad altri organi e questo è un virus che ha un buon neurotropismo, tant'è vero che sappiamo che in molti soggetti la sintomatologia è la perdita dell'olfatto e del gusto, per cui abbiamo il dovere di proteggere anche i più giovani, perché tra l'altro sono quelli che hanno più tempo davanti per sviluppare complicanze a medio-lungo termine. Quindi il tema della protezione col vaccino è un tema molto ampio che riguarda non solo la protezione individuale, ma che riguarda anche la protezione generale e non riguarda solo la protezione rispetto alla sintomatologia acuta di una malattia, ma che forse soprattutto riguarda la protezione nei confronti delle conseguenze a medio e lungo termine.
All'esterno dell'ospedale di Pordenone questa mattina un presidio pacifico per esprimere solidarietà al personale della sanità e per chiedere maggiore attenzione ai cittadini con potenziamento dei servizi sanitari e una migliore gestione della pandemia. A organizzare l'iniziativa il Comitato di Salute Pubblica Bene Comune. Un presidio all'esterno dell'ospedale di Pordenone organizzato dal Comitato di Salute Pubblica Bene Comune di Pordenone, appunto, per chiedere risposte sulla sanità dell'addestratagliamento, in particolare in riferimento a questo momento tanti cittadini che si sono ritrovati qui in modo pacifico. Siamo con Michele Negro per illustrare questa iniziativa. Ma innanzitutto voglio dirlo chiaramente, questa è un'iniziativa di solidarietà con chi lavora in sanità, con chi garantisce al meglio delle sue possibilità la nostra salute in questo momento particolare. A queste persone va dato il nostro grazie come cittadini e cittadine, ma innanzitutto dobbiamo sostenerli come? Chiedendo che tutti i posti vacanti, le centinaia di posti vacanti in sanità pubblica vengano coperti. Questo è il modo primo per sostenere queste persone e assieme a questo che abbiano un compenso giusto e adeguato. Se fanno anche il doppio lavoro per fare le vaccinazioni da un anno e oltre, devono ricevere un compenso adeguato. Questa è la prima richiesta che noi facciamo alla Regione, cioè a chi gestisce la sanità in Friuli Venezia Giulia. E la seconda richiesta è quella di garantire servizi adeguati per la sanità pubblica. Noi paghiamo abbondantemente la sanità, vogliamo avere servizi adeguati. È impossibile che in questo momento ci siano ancora liste d'attesa di anni per fare una visita oculistica, non si possono fare esami specialistici o se non in tempi molto lunghi, non c'è guardia medica molte volte, il medico di base quando assente non viene sostituito. Quindi a tutto questo la Regione, a Pordenone, ma in tutta il Friuli Venezia Giulia, deve garantire un servizio adeguato. È la priorità, in questo momento di Covid soprattutto, è la priorità e deve avere una copertura completa. Questo è il senso di questa nostra prima iniziativa, perché occorre che anche i cittadini esprimano il loro disagio e chiedano con forza alla politica regionale di cambiare radicalmente, mettendo la sanità pubblica al centro dei loro interessi. Ecco, voi insomma chiedete questo potenziamento, contestate anche un po' la gestione della pandemia da parte di ASFO? Sì, noi crediamo che sia difficile capire in questo momento in cui mancano operatori, mancano servizi, si chiudono reparti e servizi territoriali, difficile capire come si possono fare 9 milioni di utili in questa situazione del 2020 e probabilmente diversi altri milioni del 2021, cioè le cose non coincidono, è un problema strutturale, non è un problema soltanto di chi dirige questa azienda. Questa azienda è creata paradossalmente per fare avanzi di amministrazione e non per dare servizi. Questo deve essere cambiato. Il sistema sanitario universale pubblico serve per dare servizi, non per fare avanzi di amministrazione. E restiamo a Pordenone perché la questura ha disarticolato una banda albanese specializzata in furti seriali nei centri commerciali. 5 persone finite in manette a seguito di un'operazione della questura di Pordenone con la squadra mobile che ha fermato una banda di albanesi dedita ai furti nei centri commerciali, in particolare per quanto riguarda la catena H&M, banda che colpiva in tutta Italia. Siamo in compagnia del questore di Pordenone Marco Dorisio che ha coordinato le operazioni. Allora, questore, che operazione è stata? Sì, si tratta di un'attività con ricadute sicuramente importanti dal punto di vista della sicurezza economica, della sicurezza delle attività commerciali dei centri commerciali. Infatti si è evidenziata praticamente una vera e propria, diciamo, tecnica dove venivano sottratti, sono stati individuati, diciamo, ben 14 centri commerciali, un po' tutto il nord Italia, anche il centro, quindi dal Friuli Venezia Giulia alla Lombardia, alla Toscana, all'Emilia Romagna fino alle Marche, dove c'era appunto un altro aspetto, quello erano transfrontalieri, quindi venivano e
si possessavano di svariati capi di abbigliamento, si parla anche da un punto di vista economico, volendo quantificare, insomma, merce sottratta per decine di migliaia di euro, e soprattutto poi approssimandosi il periodo ormai delle prossime festività natalizie, i componenti di questo gruppo erano tornati e quindi avevano appena, anche proprio qua nella vicina Portogruaro, realizzata la sottrazione di capi, quindi l'intervento con anche l'esecuzione di un fermo disposto dalla Procura, col recupero anche di merce dell'ultimo colpo e probabilmente merce poi destinata sui canali praticamente della ricettazione diciamo oltre frontiera della parte balcanica. Quindi sicuramente vedo dal punto di vista proprio della sicurezza delle attività commerciali, dei centri commerciali, delle attività economiche, un risultato importante, soprattutto poi acquisisce ancora maggior rilievo alla luce poi di un periodo caratterizzato dalla pandemia che stiamo ormai attraversando da un paio di anni, dove proprio le attività economiche e le attività commerciali sono quelle che stanno reagendo e tentando anche quindi di uscire da tutte le conseguenze di natura economica dovute al Covid e alla pandemia. Siete riusciti anche a recuperare parte dell'area furtiva? Sì, è chiaro che è stata anche recuperata, sarà restituita ai legittimi proprietari, quindi ancora una volta ripeto, i segnali sono giunti, poi erano un gruppo come si diceva transfrontaliero, quindi arrivavano diciamo, in corrispondenza di periodi particolari, approfittavano anche della frequentazione di persone appunto nei centri commerciali, come per adesso maggiore, no, l'affluenza sotto il periodo delle festività natalizie, quindi frammischiandosi tra quanti andavano quindi, no, a fare shopping, riuscivano ad impossessarsi di capi di abbigliamento da giacche, pantaloni, giubbotti, scarpe, e quindi poi che venivano verosimilmente destinati appunto alla ricettazione oltre frontiera. A tra poco con la seconda parte di A Voi la Linea. Andiamo a Mortegliano e parliamo di un polo scolastico che possa rispettare tutte le esigenze del suo territorio. È l'obiettivo dell'amministrazione comunale che grazie alla nuova realtà da poco inaugurata, il nido di infanzia comunale Campanido, risultato della fattiva collaborazione tra il comune di Mortegliano appunto e Copsa Helios, una tra le principali organizzazioni no profit in Italia nei settori dell'educazione per la prima infanzia. Ci troviamo a Mortegliano per parlare di quelli che sono i servizi scolastici assieme all'assessore all'istruzione Magali Pertoldi. Ci troviamo in particolare in una struttura, il Campanido di Mortegliano. Come nasce questa realtà e anche il nome? Buongiorno a tutti. Allora il Campanido è una struttura che abbiamo appena inaugurato. È partito con le famiglie il 1° dicembre, attualmente accogliamo i bambini del territorio e non solo. Il Campanido nasce di un nome particolare che volevamo che fosse solo nostro, quindi campanile, abbiamo a Mortegliano il campanile più alto d'Italia, quindi campanile, Campanido, insomma è stata fatta la proposta, ci è piaciuto e è stato adottato questo nome. È una struttura molto che avete visitato, molto, molto bella, luminosa, insomma siamo molto felici noi amministrazione comunale di poter avere sul territorio, accogliere i bambini delle famiglie dalla tenera infanzia, appunto dai 3 mesi e fino alle medie, perché abbiamo anche la scuola dell'infanzia, è un unico polo con l'asilo, nido, e poi abbiamo 2 scuole elementari e anche le medie, quindi tutto sul territorio, una famiglia può godersi insomma dell'offerta didattica sul nostro territorio. Avete dei progetti in programma per il prossimo anno legati alla mensa, alla cucina, ma anche alla lingua inglese? Allora già da quest'anno, con settembre 2021, scusate, la cucina interna, fortemente voluta dall'amministrazione comunale, è ripartita la cucina interna, quindi cibi prevalentemente bio, a chilometri zero, verdura, frutta di stagione quotidiana, quindi è un servizio di qualità, molto gradito dalle famiglie. Ecco, e poi invece un'altra cosa molto importante è la lingua inglese, no? Sì, una cosa su cui crediamo veramente sia importante investire sul futuro dei nostri bambini. L'inglese è fondamentale ad oggi, quindi sì, l'amministrazione comunale è veramente desiderosa
di proporre playgroup alla scuola dell'infanzia per dare continuità appunto all'asilo nido. Si parla anche di altri progetti, abbiamo parlato un po' di coding che è molto gradito attualmente, di psicomotricità, atelier musicali, insomma idee ne abbiamo. Idee ne avete, insomma anche le famiglie del territorio saranno felici di avere tutti questi servizi, tutte queste proposte in un polo unico, perché questa è la cosa importante. Sì, è la nostra fortuna, la fortuna di Mortegliano, avere appunto su un territorio unico veramente tante proposte, tanti servizi. Tutte le nostre scuole primarie e medie offrono il doposcuola, la mensa, e anche lì insomma vediamo bei risultati, insomma c'è frequenza, insomma le famiglie gradiscono molto questa offerta. E ora andiamo a conoscere il nuovo percorso educativo ideato da Progetto Autismo FVG. Si tratta di una stanza interattiva multisensoriale per aiutare sia giovani che adulti affetti da autismo a interagire tra loro e crescere. Un nuovo progetto per Progetto Autismo FVG a Tavagnacco. Siamo all'interno di una sala multimediale, vediamo quali sono i contenuti di questa nuova iniziativa. Siamo al giro di boa di un'attività di ricerca che dura da quasi 2 anni e che è stata implementata con l'Università di Udine e Trieste, e grazie al contributo dei Lions International, dopo la creazione di questa sala che è stata voluta dalla Presidente di Progetto Autismo, abbiamo iniziato un setting di ricerche per cercare delle nuove vie per l'abilitazione dei bambini. L'obiettivo che vogliamo ottenere fondamentalmente è quello di ridurre, diciamo, di almeno il 40% i tempi di abilitazione, il conseguimento degli obiettivi, e farlo in un ambiente qualitativamente elevato, perché i nostri ragazzi, i nostri bambini fanno fatica a diventare grandi e noi vogliamo rendere questa fatica minore nel tempo e anche migliore dal punto di vista qualitativo. Questa ricerca è stata, diciamo, supportata interamente da Progetto Autismo Friuli Venezia Giulia nella seconda parte, con un investimento piuttosto importante e soprattutto con un investimento di persone che vengono qui, di genitori e di bambini, molto importante. Sono 30 le famiglie che in questo momento spendono il loro tempo qui per fare questa attività, e l'attività arriverà a conclusione, speriamo per fasi, diciamo, e concretezze nell'anno 2022 e nel 2023 con un manuale di impiego di questa sala abilitativa. Ecco, ma cerchiamo di capire che cosa vuol dire per i ragazzi arrivare a questo tipo di formazione. Beh, pensate che anche la testistica per valutare le abilità di queste persone è una testistica molto sterile. Loro sono poco motivati, hanno poca spinta per poter fare le attività, mentre in un contesto meraviglioso come quello che state vedendo tutto diventa incredibilmente facile e riescono a dare il meglio di sé. Noi vogliamo la bellezza, vogliamo offrire loro delle opportunità importanti e in questo modo riescono veramente a darci il meglio di quello che sanno fare. Estraiamo i loro talenti. Giulia e Anna si sono occupate a livello proprio tecnico come ricercatrici di questo particolarissimo progetto che appunto vi ha coinvolto, immagino. Sì, assolutamente. Io mi sono occupata principalmente dei ragazzi più grandi e abbiamo implementato un training assolutamente innovativo in cui abbiamo cercato di potenziare le abilità di cooperazione e le abilità sociali, che sono sicuramente abilità importanti da potenziare, soprattutto perché sono trasversali e utilizzabili in diversi contesti, partendo da quello familiare e scolastico, ma anche appunto per i più grandi poi in un futuro lavorativo. Ecco, Anna, è un impegno importante con delle persone speciali. Sì, è proprio vero, infatti speciale è anche quello che ci stanno dando a noi come ricercatrici, e quello che stiamo facendo noi in questa stanza è qualcosa di unico, perché vuole implementare un programma che sia capace di essere non intensivo per bambini ma anche giovani e ragazzi fino ai 12 anni nel mio caso, e che possa favorire le loro abilità sia cognitive che comportamentali e anche abilità motorie, quindi che le portino fuori dalla stanza in diversi contesti.
E ora parliamo delle iniziative a Pordenone per i 75 anni di UNICEF. Palazzo Gregoris a Pordenone ospita una mostra realizzata dall'UNICEF che racconta i 75 anni di attività di questo sodalizio che da tanti anni appunto è dalla parte dei bambini. Siamo con Lauretta Carlon, che è la presidente regionale dell'UNICEF. Allora, una mostra che racconta veramente tanti anni di attività. Tantissimi anni di attività. L'UNICEF infatti è nato 75 anni fa, è nato nel 1946 per aiutare la popolazione europea appena finita la guerra. Soprattutto in Italia l'impegno dell'UNICEF è stato predominante per aiutare i bambini con la fornitura soprattutto di latte per combattere un po' la malnutrizione. UNICEF è nato poi in Italia nel 1974 e a Pordenone è nato il 17 dicembre del 1983. Qui a Pordenone vogliamo ripercorrere questi anni con alcune foto che rappresentano l'impegno dell'UNICEF dal 1946 ad oggi. Una cosa interessante è vedere che alcune foto dei primi anni si possono comparare con le foto del 2015 e questo è una cosa che ci rattrista molto perché come vediamo i conflitti sono sempre tanti. Adesso si è aggiunta anche la pandemia che ha fatto arretrare tutti quanti i progressi che aveva raggiunto l'UNICEF nei paesi appunto in cui opera e opera in 196 paesi del mondo, per cui praticamente è universale. E poi c'è il vostro impegno sul territorio con i bambini. Il nostro impegno sul territorio, l'UNICEF è presente in tutto il territorio del Friuli Venezia Giulia, a Pordenone, a Udine, Gorizia e Trieste, dove ci sono i punti volontari che si impegnano a diffondere quella che è l'attività dell'UNICEF e soprattutto a diffondere la conoscenza della Convenzione internazionale sui diritti dell'infanzia, che è la pietra miliare dell'UNICEF, perché noi dobbiamo tutelare tutti i bambini del mondo. E lo facciamo in una maniera trasversale, occupandoci attraverso le scuole, con la collaborazione degli istituti scolastici, poi con gli ospedali, dove siamo presenti appunto qui in regione. Addirittura abbiamo 2 ospedali amici di bambini che hanno avuto la certificazione dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, in cui il percorso nascita viene tutelato e soprattutto viene promossa l'allattamento al seno. E nella mostra c'è anche una sezione molto importante dedicata alle pigotte, che sono queste bambole fatte a mano che sono diventate un po' il simbolo dell'UNICEF. Qui ne vediamo di bellissime. Sì, buongiorno a tutti quanti. Vedete in esposizione dei pezzi unici che sono stati creati per questa mostra, che è stata voluta dall'UNICEF in unione con Rosa Saccottelli Pavan, che purtroppo in questo momento non è più con noi, ma ha tanto sostenuto e voluto questa esposizione. E devo dire che ringraziamo per questi spazi prestigiosi la Società Operaia di Mutuo Soccorso di Pordenone, che ci ha offerto gratuitamente l'alloggio, che è molto bello, ma anche le bacheche e gli spazi. Qui ci sono le pigotte che illustrano il vestito femminile, quindi l'abito, dall'antica Grecia ai giorni nostri. La più esemplare, che chiude la mostra, è un'infermiera vestita di tutto punto, come adesso il Covid purtroppo impone, ed è l'abito più usato in questi ultimi 2 anni di pandemia. Diciamo che per le pigotte lavorano tante persone in provincia di Pordenone che mettono volontariamente a disposizione il loro tempo. E ci tengo a dire che ogni pigotta ha un valore minimo di partenza, di donazione, di 20 euro, e con 20 euro in questo momento riusciamo a garantire l'approvvigionamento e il trasporto di 600 dosi di vaccino contro il Covid. UNICEF lavora per garantire l'alimentazione, la scolarità, l'abitazione alle bambine e ai bambini, la salute anche. In questo momento il problema più pregnante è proprio l'epidemia del Covid, che in tutto il mondo
non viene combattuta con gli strumenti che possiamo avere noi. Vi invito quindi a venire a vedere la mostra e poter fare una donazione anche qui. Allora, la donazione è assolutamente libera e sì, in mostra uno può fare una donazione, ma può anche con la sua donazione scegliere una pigotta e quindi può portarsi a casa un manufatto che è figlio di creatività e di dedizione. Non sono certo queste pigotte che hanno un valore diverso perché sono pezzi unici e non replicabili, ma sicuramente delle pigotte che donano gioia e felicità a chi le prende, a chi le sceglie e poi a chi le riceve. E per oggi ci fermiamo qui, grazie per aver seguito A Voi la Linea, buon pomeriggio.